Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerò i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Carbaglu ricordati rare di Seases Italia ultimo aggiornamento. 5 gennaio 2022. Cos'è Carbaglu? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Carbaglu durante la gravidanza e l'allattamento, effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari, effetti indesiderati, sovradosaggio, proprietà farmacodinamiche, proprietà farmacocinetiche, dati preclinici di sicurezza, elenco degli eccipienti farmaci esteri. Cos'è Carbaglu? Carbaglu è un farmaco a base del principio attivo acido carglumico, appartenente alla categoria degli aminoacidi e derivati e nello specifico aminoacidi e derivati. È commercializzato in Italia dall'azienda Recordati Rare di Seases Italia. Carbaglu può essere prescritto con ricetta RNRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, da rinnovare volta per volta, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Confezioni Carbaglu 200 mg 5 compresse dispersibili in contenitore, Carbaglu 200 mg 60 compresse dispersibili in contenitore. Informazioni commerciali sulla prescrizione titolare. Recordati Rare di Seases SAR concessionario. Recordati Rare di Seases Italia ricetta. RNRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, da rinnovare volta per volta, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Classe A. Principio attivo: acido carglumico, gruppo terapeutico. Aminoacidi e derivati, forma farmaceutica. Compressa or dispersibile. Indicazioni: Carbaglu è indicato nel trattamento di iperammonemia dovuta alla deficienza primaria di N-acetilglutamato sintasi, iperammonemia dovuta ad acidemia isovalerica, iperammonemia dovuta ad acidemia metilmelonica, iperammonemia dovuta ad acidemia propionica. Posologia: il trattamento con Carbaglu deve iniziare sotto la supervisione di un medico esperto nel trattamento dei disturbi metabolici. Posologia per la deficienza di N-acetilglutamato sintasi. Sulla base dell'esperienza clinica, il trattamento può iniziare già a partire dal primo giorno di vita. La dose giornaliera iniziale deve essere di 100 mg/kg, se necessario fino a 250 mg/kg. Dovrà poi essere adattata individualmente per mantenere i normali livelli di ammoniaca nel plasma, vedere paragrafo 4.4. A lungo termine può non essere necessario aumentare la dose in base al peso corporeo, fin quando non sia stato raggiunto un adeguato controllo metabolico. La posologia giornaliera è compresa tra 10 mg/kg e 100 mg/kg. Test di reazione all'acido carglumico: si consiglia di verificare le risposte individuali all'acido carglumico prima di iniziare un trattamento a lungo termine. Ad esempio, nel bambino comatoso, iniziare con una dose di 100-250 mg/kg/die e misurare la concentrazione di ammoniaca nel plasma almeno prima di ogni somministrazione. Questa dovrebbe normalizzarsi alcune ore dopo l'inizio del trattamento con Carbaglu. Ad un paziente con iperammonemia moderata, somministrare una dose di prova 100-200 mg/kg/die per 3 giorni con una somministrazione costante di proteine. Eseguire ripetute determinazioni della concentrazione di ammoniaca nel plasma, prima e un'ora dopo i pasti. Adattare la dose per mantenere normali livelli di ammoniaca nel plasma. Per l'acidemia isovalerica, metilmelonica, propionica, il trattamento deve essere iniziato in presenza di iperammonemia in pazienti affetti da acidemia organica. La dose iniziale giornaliera deve essere di 100 mg/kg, sino a un massimo di 250 mg/kg, se necessario. In seguito, la dose deve essere adattata individualmente per mantenere i normali livelli di ammoniaca nel plasma, vedere paragrafo 4.4. Modo di somministrazione. Questo farmaco è solo per uso orale, per ingestione o con una siringa tramite sonda nasogastrica, se necessario. Sulla base dei dati farmacocinetici e dell'esperienza clinica, si consiglia di dividere la dose giornaliera totale da 2 a 4 dosi da somministrare prima dei pasti o prima di assumere cibo. Spezzando le compresse a metà, è possibile adattare la posologia in base alle specifiche necessità.
All'occorrenza, può essere utile frazionare le compresse in quarti al fine di correggere la posologia prescritta dal medico. Le compresse devono essere disperse in almeno 5-10 ml d'acqua e ingerite immediatamente o somministrate mediante iniezione rapida con siringa tramite sonda nasogastrica. La sospensione ha un gusto leggermente acido. Controindicazioni: ipersensibilità ai principi attivi o ad una qualsiasi degli eccipienti. L'allattamento durante l'assunzione di acido carglumico è controindicato, vedere paragrafi 4, 6 e 5, 3. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego: monitoraggio terapeutico. I livelli di ammoniaca e di amminoacidi nel plasma devono restare entro i limiti normali. Vista la scarsa disponibilità di dati sulla sicurezza dell'acido carglumico, si raccomanda vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Non sono stati realizzati studi di interazione specifici. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Carbaglu durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Carbaglu durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza per l'acido carglumico. Non sono disponibili dati clinici relativi a gravidanze esposte. Gli studi su animali hanno evidenziato tossicità minima per lo sviluppo, vedere paragrafo 5, 3. È necessario vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Non sono stati effettuati studi sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Le reazioni avverse segnalate sono elencate di seguito, secondo la classificazione per sistemi ed organi e per frequenza. Le frequenze sono definite come molto comune e 1/10 comune, da e 1 centesimo. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio in un paziente trattato con acido carglumico, in cui la dose è stata aumentata a 750 mg/kg/die, sono stati riscontrati sintomi di intossicazione caratterizzati come reazione simpatico-mimetica, tachicardia, sudorazione intensa, secrezione bronchiale accresciuta, aumento della temperatura corporea ed irrequietezza. Questi sintomi scomparivano una volta ridotta la dose. Proprietà farmacodinamiche e categoria farmacoterapeutica. Amminoacidi e derivati. Codice ATC. A16A05. Meccanismo d'azione. L'acido carglumico è un analogo strutturale dell'N-acetilglutammato, un attivatore naturale della carbanoilfosfato sintetasi, il primo enzima del ciclo dell'urea. Proprietà farmacocinetiche. La farmacocinetica dell'acido carglumico è stata studiata in volontari maschi sani, utilizzando sia il prodotto radiomarcato che il prodotto non marcato. Assorbimento dopo una dose singola orale di 100 mg/kg. Dati preclinici di sicurezza. Gli studi farmacologici sulla sicurezza hanno dimostrato che Carbaglu somministrato per via orale in dosi di 250, 500, 1000 mg/kg non ha effetti statisticamente significativi sulla respirazione, sul sistema nervoso. Elenco degli eccipienti: cellulosa microcristallina, lauril solfato di sodio, ipromellosa, croscarmellosa sodica, silice colloidale, anidrastia, il fumarato di sodio. Fonte: foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile. Iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.